Ciao a tutti ragazzi, sono Dermi, bentornati in questo studio di Drill Beat. Oggi questa brutta Drill Moon di Rondo e da Soup, anche io e da Soup. La melodia suona molto Soup, quindi credo che l'abbia fatta lui, mentre le drums, vabbè, ovviamente l'ha fatta anche io. Ho utilizzato Contact, ma ovviamente credo che sia stata suonata da Davide, quindi è una chitarra reale. Ho utilizzato giusto il guitar rig per renderla un pochettino più simile all'originale, ma nulla di che, principalmente credo che ci sia un effetto chorus. Il pezzo è scala C sharp minor e la progressione è abbastanza basic, abbiamo solo l'utilizzo delle terze e qui in realtà della root note e la progressione 1-7-3-6. Quindi come potete vedere queste sono le terze degli accordi, mentre questa è semplicemente la root note. Si ripete anche nella seconda parte con l'aggiunta di questa nota qui, che viene presa in prestito dall'harmonic minor, quindi abbiamo la C, sarebbe la settima aumentata classica dell'harmonic minor, mentre la D sharp sarebbe la terza dell'accordo C diminished, sarebbe il settimo accordo della scala harmonic minor. Però ovviamente hanno messo la quinta perché avendo una quinta diminuita diventerebbe troppo teso l'accordo, e poi anche per seguire più o meno la logica del resto degli accordi, che erano appunto tutti accordi con la terza e basta. Di sottofondo quello che rende particolare la melodia è quest'altra counter melody, sempre suonata con la chitarra, che fa queste slide su queste note, sono principalmente quinte, sus 4, terze, sus 2 eccetera dei vari accordi. Adesso le andremo a analizzare nel dettaglio. E mentre per il primo giro di accordi ho utilizzato questa bank qui, ovvero l'Electric Mint della Session Guitarist, sempre di Native Instruments, per la seconda ho utilizzato questa qui, l'Evolution Strawberry, per il semplice fatto che è più facile fare le slide su questa, cioè più che altro le fa da sole. In realtà c'ho anche un preset che non è quello principale, ma è il Distant Chorus, che viene fuori dalla sezione clean, che ha appunto quell'effetto chorus che si avvicina molto a quello della chitarra originale. Come vi dicevo appunto, su questa bank basta mettere due note abbastanza vicine e lo slide lo va a fare da sola. Quello che avete sentito qui alla fine della sesta barra è semplicemente un effetto di reverse che è stato messo sulla chitarra originale, semplicemente ricreato con uno shaper box, classico preset con il reverse alla fine. Ho utilizzato un automation clip sul mix per attivarlo solo in quel punto. Andiamo a analizzare le note della counter melody rispetto agli accordi. Quindi abbiamo l'utilizzo della G sharp inizialmente, che è la quinta dell'accordo di tonica, quindi C minor, e poi F sharp sarebbe sus 4 e sarebbe la terza. Poi si passa all'F sharp, che sarebbe la quinta per l'accordo di settimo grado, quindi si mantiene più o meno sempre la stessa logica, e si utilizza anche la G sharp, che sarebbe una sesta, e questo slide sulla E, che oltre a anticipare la root note dell'accordo dopo, sarebbe una sus 4. Poi si utilizza la G sharp, che sarebbe la terza, e poi F sharp sarebbe una sus 2 e sarebbe semplicemente la root note. Mentre per l'ultimo accordo, che è quello di terzo grado, sarebbe questo accordo qui, abbiamo la F sharp che sarebbe una sesta, G sharp sarebbe una settima e A sarebbe la root note. Il tutto si ripete fino alla settima barra, in cui cambia leggermente la counter melody. Invece di suonare la terza sull'accordo di terzo grado, viene suonata la quinta, quindi B, e poi si passa semplicemente sulla sus 4 per andare alla terza e alla sus 2. Infine sull'ultimo accordo, ovvero quello di sesto grado, si va a sfruttare sempre la F sharp, che sarebbe una sesta, e la E, che sarebbe la quinta. Quindi andiamo a unire il tutto, applichiamo anche gli effetti. In questo caso abbiamo un guitar rig con questo preset, Pat 70 chorus, poi un chorus anche esterno, un fab filter, un po' di beat crashing, ma nulla di troppo speciale, un po' di recituenti, e alla fine tutta la chitarra suona così. Un altro effetto che è stato applicato sulla chitarra, che quasi mi scordavo, è una specie di tremolo che fa questo effetto così. Più che tremolo è una specie di gate, crea questi stutter di volume, che qui ad esempio partono un po' più lenti e vanno a velocizzarsi, mentre qui nella seconda parte poi sono molto veloci e creano appunto questo effetto di stutter ogni 8 barre più o meno, per rilanciare la melodia. Poi abbiamo il synth bass, classico growler Moog bass di Omnisphere, va a suonare ovviamente le root note degli accordi aggiungendo alcune note. Quindi ad esempio qui per ripartire va a utilizzare la B, che sarebbe la nota dell'accordo di settimo grado, e qui alla fine invece viene sfruttata la F sharp e la F sharp, se non sbaglio, dovrebbe essere la quarta nota della scala, mentre la sharp è sempre la sesta, quindi la progressione diventa leggermente diversa alla fine, crea più tensione ovviamente. Abbiamo le drums drill e anche trap. In realtà c'è uno switch per la strofa. Nella parte di drums drill abbiamo un clap, classico pattern 3-4 utilizzato su sample. Il pattern è tutto così tranne per la fine, in cui si aggiungono alcuni colpi sugli offbeat, quindi ad esempio su questo offbeat prima del terzo e su questo offbeat dopo il quarto.
Hi-hat, abbastanza semplice, ho utilizzato questo sample che ho estratto da Yefe, si avvicinava abbastanza a quello originale. Pattern, quello classico, drill con qualche colpo in più. Varie perk, principalmente questo bongo, questa specie di rimshot. Ci abbiamo anche una specie di tamburino, credo. L'offbeat dopo il clap. I classici shot drill, che vengono utilizzati ovviamente per enfatizzare, ad esempio, l'inizio delle varie barre. Abbiamo anche dei riser dei reverse, ho utilizzato un tamburino in reverse, specie di vocal. E poi abbiamo anche questo shot reverse sempre. Poi abbiamo il kick, pattern classico drill, quindi colpo sul primo beat e sul terzo, e poi qui nella seconda parte abbiamo questo colpo in più sull'off beat dopo il primo beat della quarta barra. Come potete vedere ci sono un po' di variazioni, infatti nella seconda parte invece di finire sul terzo beat finisce sul secondo, e questo colpo in più sull'off beat prima del clap, qui alla fine in realtà è uguale. Ed 8, che ovviamente segue le root note degli accordi con qualche slide qua e là. Qui in realtà non va a seguire la root note dell'accordo, perché qui ci dovrebbe essere la... Non so per quale motivo abbiano utilizzato la B, suona un pelino male su quell'accordo, perché comunque si sente che non è la root note. Però boh, forse l'hanno fatto per creare più tensione, ma non saprei. Mentre alla fine, come potete vedere, è giusto, utilizzano la A. Poi abbiamo le slide, le ho fatte con un altro basso, il sample è questo qui, e la cosa importante da fare su questo basso è applicare un pelino di chorus e anche un po' di saturazione. Quindi diventa tipo così e abbiamo 6 slide. Le note utilizzate sui slide degli 808 sono principalmente la settima e la terza nota della scala per il primo slide. Mentre per il secondo slide vanno a utilizzare C sharp e B, praticamente C sharp sarebbe la tonica e B invece sarebbe la nota di settimo grado. Mentre per lo slide finale vanno a sfruttare la sesta, la quinta e la terza nota della scala. Tutta la drums drill viene fuori in questo modo. Aggiungiamo anche la melodia e viene fuori così. Come avevo già anticipato, poi abbiamo lo switch nella strofa con una drum strap, quindi abbiamo il classico clap sul terzo beat. Ho utilizzato sto sample di snare più clap. Poi abbiamo questo classico counter snare. Pattern super easy. Poi abbiamo il basso, suona semplicemente le note degli accordi. Nella seconda parte entrano giusto gli hi-hat che hanno un pattern abbastanza semplice. Il tutto suona così. Questo è tutto per il beat di Drill Moon di Rondo e da Sup. Come avete potuto sentire in questa parte, prima dei ritornelli hanno anche riaggiunto gli hi-hat con un filtro che si apre poco a poco. Un beat non troppo complicato, la melodia si ripete praticamente per tutto il tempo e in alcuni punti va sotto di un'ottava. Questo era tutto, come sempre vi ricordo di lasciare un like e iscrivervi se il video vi è piaciuto. In descrizione trovate il link al Patreon per supportarmi, scaricare questo FLP, vedere gli aggiuntivi e scaricare sample pack, Beatster se volete acquistare i miei beat, Drumkit e Eastern se volete seguirmi tutti gli aggiornamenti. Bella, al prossimo video.